Io mi chiamo Valentina Montesarchio, rappresento nella consulta Union Camere del Veneto. Le Camere di Commercio hanno appunto un componente nella consulta e l'obiettivo è quello di coprire tutta la parte economica di questo legame tra le comunità venete nel mondo e il sistema imprenditoriale e appunto economico in generale della nostra regione. Quindi progetti internazionali a livello di imprenditoria, economia e commercio. Sì, quindi scambi, progetti di conoscenza reciproca, di contatto, di scambio di buone pratiche, lavoro insieme. Abbiamo negli anni passati sviluppato dei progetti che miravano a far lavorare assieme qui imprenditori di origine veneta che venivano a fare dei periodi di lavoro in aziende loro simili e quindi si scambiavano appunto conoscenze, esperienza, pratiche. Mi viene in mente il settore del vino per esempio, la moda. Ci sono state diverse iniziative che hanno avuto proprio questa finalità per creare dei legami di fiducia che poi magari potevano portare anche a un rapporto stabile di collaborazione nel tempo. Realtà perciò di scambi imprenditoriali, di scambi di formazione di giovani o adulti che scoprono una nuova realtà oppure la loro realtà di origine. Qualche progetto per il futuro che può magari darci un'anteprima? Per i progetti per il futuro siamo parte di un progetto presentato a livello nazionale e internazionale dalle Camere di Commercio italiane in Italia e italiane all'estero che si chiama Chamber Mentoring ed è fondato sul legame dell'italianità, ovviamente essendo un progetto a livello nazionale, per cui troviamo degli imprenditori interessati in Italia quindi noi per quanto riguarda il Veneto, in Veneto, ad conoscere nuovi mercati che avranno nel mercato di interesse, di riferimento, il tutoraggio o il mentoring di un imprenditore di origine italiana che sia stabilito in quel paese.